...della livella con Facito di Spazio... ...arriva a livella... ...della musica... C'est l'universo A un d'agite che è l'esame D'accordo a me A la rincesa Vole l'esame Accogliente Ecco l'intra noi E' una esperienza fantàstica Ascoltate il loro racconto S'ho pesato E' una esperienza fantàstica E' una esperienza fantàstica E' una esperienza fantàstica Omega Ad accoglierla Le temere leggine alfa E' una torta essenzialita Omega Per il loro aiuto Della stessa Della stessa Allora Per primi Si presentano I meccaniani Per Sì Per chiedere aiuto Per difendere La loro fonte di energia Fufi-san Li difenderà Dai sai tornati Dai rettiliani Altri alieni Giungeranno Sono Bob E le sue pupille Appiancati Dai Curatori spaziali Dispensatori Di supposte galassiche La mia latte La mia latte E' ormai completamente prosciugata Una sensazione di calore ci avvolge Bob dai tanti occhi Qui Ne avvista la provenienza 2012 Ecco la nostra meta E' Palma Lugno Il paese nella gloria del sole Fate spazio Arrivare A livella Il comandante internaattico Ubi-san Buogio E' di Di D Di Di Da Di Di G Sì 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.